fare questa esperienza con l'amico Max Ionata è fantastico, perché quando suoniamo insieme approfitterei di dire questa cosa, funziona sempre alla grande, perché c'è un rapporto di amicizia, di stima, di rispetto e musicalmente condividiamo tante belle cose insieme, quindi quando capita l'occasione di suonare insieme è stupendo. E trovarci in questa situazione con queste persone che ci hanno invitato a fare questa cosa in duo è stata un'esperienza bellissima, molto naturale, che è venuta senza sforzo, sono le cose migliori. E quando si vede che entrambi, chi l'ha organizzata e noi dalla parte musicale, questa cosa viene per il piacere di farla, ecco, non perché ti senti obbligato, no? E questa cosa per me è la base della musica, dell'arte, no? Quando fai una cosa perché ci tieni veramente e quindi ti esprimi al massimo, perché non ti obbligano a fare una cosa che magari non ti va. Certo, se un professionista la fai però è più difficile, quindi quando c'è un buon rapporto da chi te la propone e da noi che la facciamo, vengono fuori delle cose secondo me a un buon livello, ecco. Beh sì, mi collego a quello che dice anche Ha Flavio, mosso, insomma è chiaro che intanto. pure a me, stesso punto. Guarda, vedi? Così, È qui. Vabbè, però cioè, è gentile, dai, non è una zanzara cattiva. No, non posso che confermare quello che Flavio ha appena detto, cioè io credo molto nell'energia e nei profumi, cioè se ci fai caso un profumo può ricordarti un episodio, può ricordarti una cosa positiva e anche negativa, così come la presenza delle persone, l'energia delle persone può semplicemente donarti idee che poi si trasformano magari in musica o anche no. In questo caso noi eravamo, come dire, era come dire, pianificato che facessimo questa cosa e quindi è chiaro che abbiamo trasformato queste emozioni in musica perché c'è appunto questo bellissimo rapporto che ci unisce soprattutto fuori dal palcoscenico, perché riusciamo a stare fino a notte tarda a parlare delle cose più assurde, a raccontarci esperienze e aneddoti e goderne insieme, ascoltando l'altro raccontare. Cioè per me quando ascolto Sì. Flavio, a parte questo suono della voce che è suadente, meraviglioso, ma cioè, e il contenuto di quello che mi racconta mi appassiona sempre, mi arricchisce, sto bene, per cui quando suona lui in realtà dà semplicemente fiato alla tromba che suona le cose che lui ha nel cuore, quindi è la stessa cosa che ascoltarlo parlare per me. E questa cosa mi permette di stare a mio agio, sia se stiamo insieme con Nino Buonocore come in questa Sì, esperienza di stasera, ma anche quando suoniamo jazz in altre insieme in altre situazioni, sì. situazioni. Cioè, non so, ci sono quelle persone con le quali funziona in un certo modo, ci sono quegli organizzatori con cui funziona, quei gestori di jazz club con cui funziona meglio, alcuni con cui funziona peggio. Ma questa è la È vita, la secondo vita me, è la vita di tutti, di no? tutti. Anche il benzinaio, c'è quello antipatico e metti la benzina, sembra che ci va meno benzina in macchina, non si sa Sì, perché. Questa è la vita e questa è la sì, musica. Purtroppo abbiamo poco tempo perché chi sì. mi conosce, insomma, ho un passato veramente singolare, per cui ci sono state alcune fasi della mia vita dove mi trovavo a fare altri lavori per poter fare il musicista, quindi in quella fase Sì, lui e tanti altri amici c'erano, quindi Flavio sa benissimo di sì. cosa parlo, non voglio annoiarvi ora con questa, però c'è stato un momento particolare in cui andai a concorrere in un concorso che si chiamava Premio Nazionale Massimo Urbani. Allora si teneva ad Urbisaglia, nelle Marche, in provincia di Macerata, e totalmente inaspettatamente, da parte mia, da parte soprattutto di mio padre che non credeva molto in questa cosa, io vinsi. Per la sezione dei fiati, insomma, arrivai primo a questa cosa e nella vita mia non avevo vinto mai nulla. E venendo da un piccolo paese della provincia di Chieti in Abruzzo, capisci che quel termine di paragone lì per me fu veramente molto importante, perché i premi nella musica non servono a nulla, però possono dare la possibilità a qualcuno di scoprire nuovi orizzonti, e soprattutto di dare quel pizzico di fiducia in più
a quel ragazzo, a quel musicista giovane che magari senza quella spinta lì non ce l'avrebbe fatta. Ecco, per me quello è stato il momento in cui la vita ha cambiato colore e ho iniziato a vedere le cose leggermente più illuminate e ci ho creduto fino in fondo ed eccomi qua. Sì, ma ognuno ha un percorso diverso. Io in un certo senso per quanto riguarda la musica posso dire con tutte le fatiche, tutti i sacrifici, perché comunque quando decidi di fare il musicista, che hai iniziato facendo da subito il musicista, oppure come Max un'altra cosa e poi è diventato un grande musicista, che secondo me è ancora secondo me una marcia in più uno come Max, perché io bene o male sono nato in un ambiente, mio papà era trombettista, negli anni 50 suonava con Buscaglione nell'orchestra di Angelini e Kramer, quindi faceva il trombettista, faceva le tournée, 8 mesi a Baghdad, 8 mesi qua, io stavo nascendo a Baghdad, mia mamma era incinta, io ero a Baghdad, mia mamma, e infatti ho rischiato di nascere tra Baghdad e Svizzera, perché poi sono stato in Svizzera, prima mio papà ha avuto tanti problemi di salute, quindi ha dovuto smettere, ha fatto altro, è andato a lavorare persino in fabbrica perché non poteva più suonare, doveva mantenere la famiglia, non potendo suonare più, non era come adesso i conservatori che era facile entrare. Mio padre è andato a finire, si alzava alle 4 del mattino con la lambretta a 40 km a lavorare alla Spera Motor e quindi voglio dire, e mi ha sempre aiutato, sempre stimolato. Quindi, però la mia fortuna è stata che quando ero piccolo, mio padre essendo un musicista, quando ero piccolo suonava ancora, e io mi ricordo avevo 4-5 anni, prima di addormentarmi lui mi teneva sulle sue gambe, sulle sue ginocchia, mi faceva ascoltare una sera Armstrong, una sera Glioli, e quindi io sta cosa mi è rimasta, però la cosa bella è che non mi ha mai detto una volta, io suono anche tu, prova, ma mi faceva solo capire che la musica è importante per tutti, perché è una bella cosa. E io a 8 anni e mezzo sono stato io a chiedere a mio padre, papà mi fai provare a suonare? Lui già suonava molto meno, suonava solo il sabato e il venerdì, un piano bar che non poteva più fare perché non era stato bene, aveva già dei problemi. E tira fuori strada, tromba, ne aveva 2, una che era là, mi fa provare così, ma all'inizio l'ha presa come gioco, no? Poi quando ha visto che io, anche quando ero piccolo, che si giocava a pallone insieme nel cortile, io tornavo un'ora prima perché volevo esercitarmi tutti i giorni, ha visto che dopo 10 giorni già facevo un po' di cosette, allora ha visto che mi impegnavo, lì l'ha preso un po' più seriamente, no? E mi ricordo solo, come ho detto a Marston, poco prima di entrare in conservatorio, che poi mi ha portato in conservatorio, mi ha sentito il professore, mi ha fatto l'esame d'ammissione, mi ha preso alla terza media più o meno, e lì ho capito che partiva la cosa seria, no? Quindi se vado là mi devo impegnare, se non smetto, se non posso fare 2 anni poi non lo faccio più. E allora mio padre mi ricordo solo che mi ha detto, sei sicuro tu vuoi fare musicista? Guarda che è dura, però se sei sicuro io ci sarò sempre. E quindi è una bella cosa, però per dire che comunque per ognuno, io l'unica fortuna che posso aver avuto rispetto a un altro musicista che magari è diventato un grande musicista come lo è Max, non lo dico perché lui sa che lo penso veramente. E lui ha iniziato diversamente e quindi per arrivare dove è arrivato lui ci devi proprio credere, devi proprio avere un rispetto, amare la musica a livelli enormi, se no non ce la puoi fare. Io credo che la direzione della musica sia sempre più o meno ciclica. E ultimamente mi stavo stupendo di quanto, non facciamo nomi perché, No. dire, a parte che non li conosco neanche tutti questi personaggi, però li sento da insegnante in conservatorio, qualche giovane ragazzo mi nomina alcuni personaggi e mi dice prof, insomma lei che ne pensa di, uno mi ha chiesto di Sfera Ebbasta, io mi sono andato a documentare e poi gli ho detto quello che ne pensavo la lezione dopo, ma non ne parlerò qui ovviamente. Però sembra, parliamo da cultori della musica, da musicisti che studiano quotidianamente e che cercano delle dimensioni e se possibile di ampliare la propria conoscenza e il proprio modo di suonare. Sembra che questa cosa qui voglia minacciare la nostra, ma io credo proprio di no. Nel senso che questo tipo di mercato c'è sempre stato. Cioè, negli anni '80, ragazzi, c'erano i Righeira. Cioè, ve li ricordate i Righeira? Io ero bambino, cioè, e c'erano anche altre cose, se possibile anche peggio. Per cui, eppure dagli anni '80 io avevo 10 anni, ora ne ho 52, ahimè. Bene o male ci sono stati sempre questi cicli
musicali che si sono alternati in qualche modo. La musica popolare è sempre stata popolare, purtroppo devo dire che c'erano gli anni d'oro in cui la musica popolare era Duke Ellington ed è stato un periodo storico importante dove la gente per pop intendeva Duke Ellington e la sua orchestra, cioè quindi Glenn Miller, tutti questi. sì, però è un fatto come dire, temporale che ha il suo corso. Dobbiamo accettare la cosa che ci siano delle nuove influenze che arrivano a contaminare la nostra scena, che non la nostra, per carità, la scena musicale generale popolare, quella dei giovani, dei ragazzi, insomma, e accettare questa cosa, perché comunque la musica di qualità e la musica impegnata, secondo me, continuerà sempre ad esistere. Perché Quella rimane. Io già che vi vedo così in tanti, loro non possono vedervi, ma vedervi così tanti, così entusiasti davanti a questo progetto, a me mi lascia sperare, perché voi siete giovani rispetto a noi, quantomeno. Per cui questa cosa qua non è già un segno della positività della cultura che continua ad andare avanti? Sì, secondo me sì, quindi lasciamo perdere. Sì. Non pensiamoci a questa cosa, perché secondo me siamo noi che possiamo fare molto per la cultura e per la musica di qualità. Anche perché giustamente, come ha detto Max, la musica, e non parlo di nessuno perché non sono io il tipo, anche se una cosa non mi piace difficilmente ne parlo male dicendo quello si chiama così, la pippa, proprio non sono affatto così. Però secondo me, come giustamente ha detto Max, la musica a basso livello, quella a basso livello proprio che ti rendi conto da consumo, che io ho visto, ho lavorato in certi contesti, fanno i pezzi a tavolino, questo quanto ci farà guadagnare? Questo è più bello, però questo guadagniamo di più, lo sanno già prima, capito? Quella musica lì dura un anno, due, poi non la vedi più, arriva un altro, però Duke Ellington lo senti ancora adesso, capito? E Mozart, Bach anche, e Bach ancora prima, non morirà mai, ma come tutte le belle cose. Una scultura bella, un bel quadro, rimane lì tra 1000 anni, un quadro di Van Gogh è ancora lì, piangi, capito? E se lo faccio io ti metti a ridere, capito? Ecco, voglio dire. Quindi quando il livello è alto, ma non solo perché è fatto bene, ma perché vedi che c'è veramente una passione e chi l'ha fatto ti rendi conto che è un grande artista e quindi ha valore. Quello rimarrà sempre, può piacere a me, all'altro no, però anche quell'altro non può dire che fa schifo, capito? Non mi piace ma non dirà mai fa schifo, quindi è proprio musica di consumo, come diceva Max, da sempre è stato così. Arriva il pezzo quello che fa il botto, poi l'anno dopo non li vedi più, perché è musica da consumo, come dice Max, questa è un'altra cosa. E negli anni '80 i musicisti non c'erano sui palchi. C'era il cantante con uno che faceva finta magari con una tastiera, e adesso è tornata sta cosa. Anche a Sanremo non li vedi più i musicisti intorno. Sembra quasi che c'è proprio la volontà di oscurare quella parte lì culturale, che la musica si possa fare con un essere umano, capito? Cioè, io ho suonato anche con artisti di pop dove il produttore diceva: senti, ma tu metti più in là, cioè vai più di lato stai meglio è, anche se fai un solo, ma cioè, l'artista deve stare qui davanti, ma perché? Cioè, che paura hai? Hai paura che il musicista possa dimostrare di valere di più di un cantante? Ma no, dai, non è possibile. Questo possiamo anche non metterlo, perché però questa è la cosa tipica nostra, che se vedi anche negli anni, più una lamentela. I grandi, le star della pop, quelli americani, vedi Branford di fianco a Stevie Wonder, qua. Ma quando mai la gente... Anzi, Stevie Wonder lo tira, capito? Bravo, capito? Cioè, capito? Ma Sting con Branford... Tutta la musica, Pino non ha mai fatto questo, e Pino è uno paragonabile a Tom Jobim, paragonabile a Sting, a Stevie Wonder, a questi qua grossi che piacciono alla casalinga come al grande musicista. Sono come le fiabe, le fiabe hanno la chiave di lettura, il bambino ci vede il bosco, ci vede il lupo, ci vede la cosa, noi invece ci vediamo la morale, riusciamo a leggere tra le righe della fiaba, e quella è la differenza.